Bella poesia di Luigi Nitta Le stelle in cielo Se il cielo è stellato come stasera, chiunque tu sia, persona colta di scienze, di religioni, di arte, o persona di piccola umiltà, tu, adulto, diventi un incantato e la tua mente parte in un adagio con la voglia di nutrire favole. Or sono io quell'incantato adulto che disperso in un sogno oltre se stesso apre di slancio le braccia a un invito e vola senza attese su col cuore toccando ad una ad una le sue stelle. E che son triste questa sera, forse le sento a me più care e più vicine, luci d'amore per i miei andati, portati dalla speme che comporta. E vivi e li rivedo tutti insieme contenti di potermi consolare della sorte servata a noi mortali. Il tempo vive mi riunisce a loro in un gioco di spazio ritrovato. Poi dolcemente cala, giù il sipario e il morso del pianto strugge i pensieri. lento ancestrale diventa il mio passo e l'umido sguardo spegne le stelle. Bello Bello Grazie.